Il Trofeo Minibike Unione Valnure Valchero è l'iniziativa che Scuola Ciclismo Piacenza, in collaborazione con la Polizia Locale di Valnure Valchero, ha lo scopo di avvicinare i bambini e le bambine alla bicicletta e allo sport, aiutarli ad imparare le regole della strada, ma in modo divertente, stando insieme in un pomeriggio all'aria aperta. Quest'anno siamo alla 23esima edizione e toccherà 7 comuni. Si è partiti da Seriano di Gropparello, proseguendo a Carpaneto. In entrambe le tappe un nutrito gruppo di bambini e bambine dai 5 ai 12 anni hanno partecipato ai pomeriggi, in cui si sono sfidati in 2 prove, pedalando con tutta la forza sulle loro mountain bike per tagliare primi il traguardo e poi fermandosi per i quiz di educazione stradale con la polizia locale, sempre in modo simpatico, con immagini e crocette, ma efficaci per far rimanere nella memoria i comportamenti da tenere sulla strada. Ai primi per categoria quest'anno è consegnata la maglia biancorossa del vincitore, che indosseranno alla gara successiva cercando di mantenerla. Ma a tutti è donata una medaglia, oltre ad una merenda insieme. L'iniziativa ha anche il patrocinio del gruppo Libertà che crede in queste iniziative educative. La partecipazione è gratuita.